ho mangiato via un pezzo di là no no ma adesso siamo quasi arrivati no no questa è solo visiva figaro va qua come porca trota sì ma cazzo questo qua è diventato fondo di bestia non era mai stato così ma secondo me è ma è anche questa che secondo me fa in tempo entrare e scavarlo perché figaro non è mai stato così profondo non sei fuori cioè era quasi in piano ma che cazzo di buco no no andiamo che qua se le faccio un topicco dei miei normali bisogna metterà il cifone con i cappelli sciolti sotto e noi gli cambiamo gli cambiamo bisogna farlo lì così laguna blu laguna blu laguna marrone laguna marrone vai che abbiamo preso invidia dai bisbini ma cazzo qua quando arriva la buttata vedi come pulisce via tutto porta via lì era di via poi e io ho provato arrivare a vedere l'acqua sopra qua è figaro cioè proprio grazie a tutti grazie a tutti